Democrito e gli Abderiti, da Favole, di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, agosto 2007, Roma. Sempre in uggia mi fu l'ingiusto e scempio e temerario giudicar del volgo, che sol da sé piglia misure e legge e le cose di false ombre confonde. Ben ne fece a suoi dì l'esperimento d'Epicuro il maestro, a cui non valse l'alto saper. Pei piccoli saccenti della città, Democrito non parve che un pazzerello. O dei, quando s'è visto alcun profeta in mezzo ai suoi? Ma pazzi eran questi Abderiti, il dì che un messo mandarono ad Ippocrate, chiedendo con lettera a quel medico divino che venisse a guarir quel dotto amico, il malato cervel. Vieni e vedrai, dicean gli stolti, vaneggiar la mente di sì grand'uomo dalla nebbia involta dei libri, che saria certo men danno se non sapesse decifrar dei libri manco i cartoni. Udrai com'egli sogna di un infinito numero di mondi, che forse vede d'altri pazzerelli come lui popolati. E ancor discorre d'atomi erranti, poveri fantasmi del suo cervel che danza, e senza il piede metter fuori dell'uscio, egli pretende i ciel misurar, descriver fondo a tutto l'universo, e non conosce il poveretto il mal che lo consuma. Una volta ei sapea delle contese conciliar le discordie, oggi, in se stesso rinchiuso, parla sempre ruminando. Vieni, o divino medico, o non resta altra speranza. Ippocrate alla gente non crede troppo, ma a trovarsi avvia l'illustre infermo. Or vedrete quali incontri giochi spesso la fortuna. Voglio dire che Ippocrate sorprese il dotto pazzerel curvo ed intento all'ombra fresca e d'un ruscello in riva a ricercar per entro i labirinti d'un cervello ove sede abbia ragione e dove amor negli uomini e nei brutti. Molti grossi volumi accatastati erano in terra e in suo pensier rapito. Democrito non vide il suo diletto amico che venia. Brevi saluti furono e complimenti e si capisce che il perder tempo a chi più sa più spiace. Messi in disparte i frivoli argomenti, cominciarono i due grandi maestri a cercar le cagioni alte del bene, sull'uom sillogizzando e sullo spirito, parlando cose che il tacere è bello, siccome era il parlar collà dov'era. Giudice cieco qui ti mostra il fatto, il volgar giudizio, e scarsa io presto fede a quella sentenza che proclama voce di Dio del popolo la voce. Fine della favola Democrito e gli Abderiti. Questa registrazione è di dominio pubblico.